Heheheheh! Heheheheh! Hmm... Hmm... Me l'avevano detto che i dettori market erano ben forrido! Heheheheh! Yeheheheh! Heheheheh! Hmm... Che arrabba, arrabba, arrabba! Heheheheh! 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 Volevo rubare, ma poi ho visto i prezzi! Felice di aver tanta roba comprato e con poco denaro avere pagato, Tonino a Teresa gridava a dispesa, viva la spesa, viva la spesa! Heheheh! Heheheheh! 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 Heheheheh!